E ragazzi io sono Feriniti e io sono Stef e quest'oggi giocheremo un gioco di cui non so neanche il nome Ok L'unica cosa che so cara mia è che ci sfideremo in 12 battaglie 12 12 si è un gioco per telefono E una di più nella di meno Si gioca da un solo telefono Ok Ci sono 12 minigiochi tutti in versus uno contro uno Non mi piace Lo so Non mi piacciono le sfide Stef Lo so cara Allora se me l'avessi detto prima Hai consigli Io avrei portato delle armi reali per ostacolarti capisci? Per quello non lo dico prima raga Vabbè userò le mani Capite bene Ma che usi le mani La tutti i ceffoni Vabbè vai Allora Allora Sei pronta? Qual è il primo gioco che dovevo fare? Non ho idea Te lo mette tipo casuale Ah casuale Totalmente Sì Cowboy non so cosa sia io non ne ho mai provato Tipo Tu hai solo un bottone Ok ok Mi sa che Ah ok La prima volta che premio per sparare le altre volte per muoverti Esatto Sì ci cercano di capire Ah se spari i barilli prendi degli upgrade Ma perché ti ti Cioè tu mi prendi Steph è rotto Steph è rotto Andavo sempre sui proiettili Non ho capito Non ho capito niente Io sparavo Comunque sono tutti giochi così semplici Abbiamo un solo tasto Che permette di fare due o tre meccaniche Dobbiamo sfruttarlo perfettamente Allora credo che così andiamo a giocare un altro Ok E' proprio semplice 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 No è passivo Allora Oh no Oh no Thanks Ok vedi Qua gira da solo Come hai fatto? Non è la più fallita Mi sono autocolpita Steph È un problema Ma perché ti devi muovere così? Autocolpito Autocolpito Quando tieni premuto Parte il colpo No vai via Vai via maledetto No Aia Cioè ho vinto Per autodistruzioni Io ero A quattro colpi presi Tre miei Cioè ma perché ti devi muovere così Nel senso Perché c'è solo un tasto È la regola del gioco Una sfida con solo un tasto Calma Dig Ok dai Ah No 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 Eh ha preso un colpo Devi capire proprio la velocità Aia Ma dai Perché tutti a me Maledetto schifoso Troppo presto Con il riflessino mi batti Con il riflessino mi batti È impossibile No dai Ma ho vinto Non è giusto Non è giusto che dobbiamo rifare Quando vinco Stef Ma mi ha preso Dai raga È impossibile Ma come cavolo fai L'odio sto gioco Dai mi sta Mi ha mosso il telefono Dai mi sta prendendo Tutte le volte Se mi riflessi Troppo presto Oh no Ti è andata bene Come ho fatto a vincere Non ho capito Perché ho vinto Perché non ne schifo una io Non c'ho riflesso Ma come cavolo fai A avere riflesso Perché è velocissimo Perché si dice Che le donne Non sono più attenti Rispetto agli uomini Che è sta roba Stef Mi sono appena Tu colpita Con l'asso Anche io Quindi so cosa provi È bellissimo La colpisce Cioè devi fare un calcolo Con quelle cavolo di palle Aia Questa è arrivata dritta in testa Maledetta L'hai sentita L'hai sentita L'hai sentita Lascia Aia No Come ho vinto Come è possibile E mi suicido Ah mi dispiace Mi dispiace Stef Che cosa triste Vero Che sei talmente scarso Dal tuo cilt Povero Stef No volevo rifarlo No Quando vincono Non si rifanno Non rompere Non rompere Timberman Tagliare la legna Ah va schivata A saltare i set Sono abbastanza bravo Io ne ho presi due in faccia Tre in faccia Io due Quindi non è che sta andando Molto meglio a me Siamo abbastanza vicini Non capisci Ma dove vanno Eh esatto Agia 3 pari Ok Maledetto Agia Salta 3 a 4 4 a 4 Chi la prende perde Fa schifo Siamo 3 a 3 No cioè è proprio pessimo È proprio pessimo Siamo 3 È divertentissimo No è terribile È un sistema di comandi Che non esiste Appunto Basi da dare Fly No è tutta fortuna Fa schifo Cosa? Come torno indietro Aiuto Come torno indietro Eh non è capito No Perché? Non lo so Steph Ok Io non continuo a non aver capito il gioco Neanch'io Però ormai sto prendendo il buff E ti sparo Perché ho vinto Non lo so Ma che schifo è Ti prego Cambiamo il gioco Cioè vince e non capisci perché hai vinto Perde e non capisci perché hai perso Ma che è sta roba Steph? One, two, two, three Che stai dicendo? Ok Ok Ah era quello il suono? Mhm Ok Ma ci colpiamo entrambi? Eh ma è chi fa primo Porca miseria Fa schifo È bellino Questo è figo È malta Ti ho preso per prima Ok Tre pari Tre pari Dai Yes Leggermente prima Dai Forza Forza E basta Terribile Tutti brutti Steph Non ho ancora trovato uno bello Mi sto divertendo Io no Voi mi state divertendo? No non si stanno divertendo Non si stanno divertendo Mi state divertendo L'ultima No ma che è l'ultima Ma che è l'ultima Allora Spassial Vedi È fissa roba nuova Oh no Di nuovo sta meccanica Uh Dove finisco? Perché vengono teletrasportate In altri punti Che io non chiedo Perché se ci dà la mappa Bello Questo è un bellissimo gioco Steph Fantastico Passiamo al prossimo Questo è stato il più bello Di tutti Vai Che cosa è successo? Non lo so Steph Ma non lo capisco in ogni minigioco Cosa succede quindi Di nuovo No dai perché? E beh così lo capisci Oh Non mi scoprendela Non mi prenderei mai Steph Cavolo E mo? Dai girati Aia Girati Ok almeno ti ho scrivato Non sono qui Non so dove ricoppaio Uh Ok è un bellissimo gioco Sì Questo fa un botto di danno Yes Tre pari Capovoltina Aia Questo non si sa come Io lo vinco 5-6 di sfide Stavo imparando però eh Allora c'è ancora Flame Vai è nuovo anche questo Che effetto Credo che tu muovi Credo che tu muovi l'ombrello Tu hai capito No per niente Sì Se quando premi muovi l'ombrello Devi cercare di tenere l'ombrello Riproviamo 5-5 Steph Ma dai ti ho distrutto Ma perché vuoi riprovare sempre quando ti distruggo? Ok ok Ci ho preso No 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 Perché lui gira quando vuole E tu devi avere il riflesso alla fine Di seguire con l'ombrello Quando lui gira Il gioco è così alla fine Dai maledetto È senza senso È bellino È senza senso Dai sono una figata Sti giochini raga Cioè è il miglior gioco Per telefono Da giocare con amici Dell'anno E poi ti uccidi con gli amici Cioè se volete poi picchiarvi Con gli amici Sì è un bel gioco No Maledetta torcia Dai vabbè Steph Ti straccio anche in questo Vai prossimo Manca ancora gol Quello di calcio Quello di calcio lo voglio Ci manca solo quello guarda Lo voglio Timberman ok Ok Qua me la posso giocare Qua me la posso gestire Notate com'è Fere sta cambiando l'attitude Dai ho preso già il primo Ok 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 Non sapevo che avresti ceduto Ma che stai parlando Nelle maratone Nelle maratone Steph è quello che vince Nelle maratone vinco io Guarda com'è salto Uno Due Ma quando finisce C'ha un tempo sta roba Ti prego Devo grattarvi Anche io non ce la faccio più Finisci Non so come fare Dai ti prego basta Steph Perdi Fallo per tutti No io per il prurito Ti prego Steph Perdi Dai sei in svantaggio Devi perdere tu Perché sei in svantaggio Steph No Ti prego Non finiremo mai Sei consapevole Mi sta scivolando anche il telefono Sta per cadere anche il telefono Lo sento che è sempre più lontano Steph È quasi giù Dai Steph Basta Perdi Fallo per i consolini Steph Perdi Dai che me l'hai fatto prendere uno Allora Basta che ne prendi uno tu cara Fallo per i consolini No fallo tu Steph Per il tuo svantaggio Tutto il telefono Stai spostando il telefono È solo per quello che sto perdendo Mi sta scivolando Perché ti stai allontanando Sempre di più Maledetto Volevi farmi perdere così Adesso mi posso grattare Schifoso Non si fa Che cavolo vuoi? Ho pure perso Mi stava scivolando Devi a cliccare con il telefono così Vikings Vai L'ultima Piet Maledetta Non pensavo si potesse Ora No 1-0 Ok Questo è davvero bellino Più o meno Da Quattro pari No Non ci credo Ora No È terribile sto gioco Cioè I comandi Sono penosi Steph No No Dai Ma mi sono autocolpita Che stifo Lancia del 4 a 4 Allora ci fermiamo così Ho vinto Ha vinto Fere 6 a 9 È un bellissimo gioco Quando lo rigiochiamo Steph È fantastico Ma è bella Molto divertente Diverti con gli amici E poi uccidirli così In ogni caso Speriamo che vi sia piaciuto Lo so Trovo giochi troppo belli Scaricatelo per giocarmelo Con gli amici a scuola No Non dovrei dire questa È vero No A scuola si studia Non prendiamoci giro Qua sotto Compagniamo altri video Iscrivetevi al canale Cliccate a compagnia Lina Prova E ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao